Quinta corsa dall'Arcoveggio, una condizionata sul miglio per cavalli di 3 anni, Anastasia Tava, Ligero dei Rum, Antares Tree, Admiral Man, Alrededor, Avasinis Jet in prima fila, Alice Trio, Avila dei Greppi, Alex OP in seconda. I favori sono per Alrededor numero 5 con Andrea Baveresi in salchi, l'errore intanto di Anastasia Tav prima dello stacco in fase di allineamento, continua a galoppare Anastasia Tav e quindi sbaglia anche Admiral Man numero che 1 cercava di Anastasia assumere Tav, l'iniziativa, così Antares Tree squalificato. che si avvantaggia nei confronti Numero di Alex OP. 7 Alice Trio, La squalificato. squalifica anche per Alice Trio, serie di rotture nella prima fase di gara. Fuori corsa anche Anastasia Tav, vediamo quindi in vantaggio Antares Tree che conduce nei confronti di Alex OP che è partito bene dalla seconda linea e ha approfittato dei numerosi errori iniziali. In terza posizione c'è Alrededor, poi in quarta segue Ligero dei Rum, il quarto iniziale se ne va in 31,5. Gruppo chiuso da Villa dei Greppi e Avasinis Jet. Se la prende comoda Gianvito D'Ambruoso in salchi ad Antares Tree, 600 in 48,5 addirittura, corsa sul doppio chilometro e tutti in fila indiana, a parte Avasinis Jet che dalla coda cerca di muovere, però viene anticipato da Aligero dei Rum. Intanto la battistrada può permettersi un mezzo miglio iniziale in 1,4,7. All'esterno c'è stata la mossa di Alrededor che ha anticipato Aligero dei Rum e Avasinis Jet, e così lungo la corda in seconda e terza posizione rimangono Alex OP e Avila dei Greppi. Intanto un chilometro addirittura in 1,21, ha badato al sodo fin qui Gianvito D'Ambruoso. Ora però Alrededor si muove all'esterno e cerca di progredire sulla battistrada, un parziale davanti alle tribune in 15,1. In seconda posizione si mantiene Alex OP davanti a Villa dei Greppi e siamo arrivati al paletto dei 600 metri conclusivi con situazione tattica invariata, ora un 15,2. L'errore in coda da parte numero di Avasinis 6 Jet. Avasinis Jet, squalificato. A contendersi la vittoria con Alrededor che ora attacca con decisione e sopravanza Antares Tree già a 400 dalla conclusione. Ha spostato anche Alex OP che va a lato di Antares Tree in difficoltà. Più indietro c'è Avila dei Greppi, completamento della piegata con Alrededor che è in netto vantaggio. Alex OP si ingamba a centropista, Alrededor ha buon vantaggio nel finale, Alex OP tenta di avvicinarlo, ma Alrededor vince bene nei confronti di Alex OP. Terzo posto per Avila dei Greppi. 30,5 a chiudere, 1,18,2 sul doppio chilometro. Andrea Baveresi porta al successo quello che era il favorito della corsa, Alrededor, training dello stesso Andrea Baveresi. La quota di 2,40 al totalizzatore, vittoria nettissima sul traguardo. Buon secondo posto comunque per Alex OP che finisce a una lunghezza abbondante dal vincitore. Al terzo Avila dei Greppi.